Sì, adesso ci vedo Sì, adesso ci vedo Giuseppe sei pronto? Stiamo per entrare a Los Santos Una città dove tutto è permesso Però non ci sono più gli uomini di una volta Piovono critiche, piovono critiche, attenzione Le critiche della gente piovono a dirutto, mai apro l'ombrello e me ne putto Gentili telespettatori, ben trovati da Andrea Di Pre All'interno di questa simbolittica limousine Solo nel luogo naturale, normale Per il Big Boss Per Massimo Emilio Gomi André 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 Che! Che! SIGUE!